il sinistra 4 sento, al cartello destra 4, più di 3 più di 3 il sinistra 4 il tornante sinistro anche sporco destra 2, non lasciare il sinistra 4, al buco chiude, vai 50, al rai, dentro 3, veloce, il sinistra 4 al buco chiude, 4, al buco chiude, 50 al rai, tornante destro giù, arte, vai e non vinto, via 40, tornante sinistro destra 4 in sinistra 3, veloce in destra 3, tornante destro, bastardo 20, salvia, sinistra 3, non lasciare in sinistra 3, apre 5, porta la casa destra 2, attenzione in sinistra 2, molto stretta e in destra 4, 20 sinistra 3, veloce 10 chiude, tornante sinistro in sinistro tornante sinistro e in destra 4 per, destra 4 ancora in sinistra 4 al palo tornante destro o veli sento alla scuola sinistra 3, 10 chiude, tornante sinistro poco 100 alla pianta destra 4 al palo giallo sinistra 2 attenzione giallo sinistra 2 sinistra 3 apre 4 e poi taglia 3 apre 4 poi taglia 100 alla casa tornante destro non leva se serve aiutala 10 tornante sinistro occhio all'interno 150 via via al cartello rovescio destra 3 credici apre 4 3 credici apre 4 in sinistro 4 per, tornante destro 100 3 apre 50 taglia e alla casa gialla sinistra 3 apre 4 in destra 4 in tornante sinistro stretto 50 destra 4 100 al cartello tornante destro non vedi sinistra 4 sinistra 4 sinistra 4 inversione sinistra convinto via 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 50 destra 3 veloce in sinistra 4 20 destra 4 al rosso destra 4 non va a lasciare in sinistra 2 apre 4 occhio più che in corda 50 destra 4 100 al cartello sinistra 4 100 alla zebra destra 2 apre 4 occhio alla panca 150 150 tra 4 100 al paletto giallo destra 3 veloce alla zebra sinistra 3 meno 3 meno e taglia allo specchio destra 3 non lasciare in sinistra 2 occhio si scende la sporca occhio si scende sporca 20 tornante destro sporco in sinistra 2 sporca 50 addosso occhio sporco in destra per tornante sinistro in destra 2 gira in sinistra 2 apre 4 2 apre 4 100 alla pianta rossa destra 3 più in sinistra 4 3 più in sinistra 4 alla casa sinistra 4 ancora 50 alla pianta la in fondo destra 2 veloce non lasciare 2 veloce non lasciare 30 taglia e dosso su destra 4 50 alla casa sinistra 4 e si gara in tra destra buono manco occhio alla streffoia e ciascone sinistra 3 meno 3 meno in sinistra 2 leva aiutala 20 alla sebra destra 2 apre 4 non lasciare al cartello al cartello sinistra 3 veloce in destra 4 dentro la sebra 2 non lasciare sinistra 2 e alla sebra a destra 2 apre 4 80 al cartello rovescio taglia 30 al cartello sinistra 3 meno non lasciare 3 meno non lasciare non lasciare 20 tornate sinistro dentro dentro via via destra 2 tira molto al bianco vai molto bianco vai dentro in sinistra 2 veloce in destra 3 veloce stai alto e a rai destra 2 in sinistra 2 al muro chiude al muro chiude in destra 3 veloce non lasciare tornate sinistro forza forza tornate sinistro destra 3 stai alto via via alla mariera marrone apre 4 alla mariera marrone apre 4 150 città entra sinistra occhio alla strettoia e al cartello bianco sinistra 4 150 ai vasi sinistra 3 meno 3 meno 3 meno in destra 4 adesso veloce e ancora destra 4 in destra 4 ancora una volta pieno 150 150 sinistra 4 la pianta chiude in destra 2 scivola sporca sinistra 4 al cartello